E' il mambo, mambo italiano, E' il mambo, mambo italiano. Non dovevo cantare? Che stia, dammi, sto invenendo da domo. Ma stai sentendo, sto credendo a te, tui. Ma stai chiesto corrente, la che non la pagassi tui, eh? O tu a traballo non ci pensas, no? Babbo, si fa i cazzi che vuole, non lavora. Ha la pensione di invalido, ma in vita sua non ha mai lavorato una giornata intera. Mambo, ti prego, apriti. Anche mamma la pensione da invalida. Ma primo, mamma è invalida davvero. E secondo, lavora in casa tutto il giorno. E ricordo di dare i soldi a tua figlia. Che tu io ti ho chiesto di farmi nascere in questo cazzo di palazzi, in questo cazzo di qualsiasi, eh? Io ti ho chiesto di farmi nascere. Dopo che divento cantante, mi sceglo l'uomo. Magari proprio a Gigi. Salgo. Verito, perché siamo più in te? Io mi sono dichiarato a Samantha Cordularis. E questa è la risposta. Non si vuole mettere con me perché sono troppo piccola per lei. Perché stasera non vai al campo? Poi vedi che sport fa Samantha. Ma vedi, dice anche di sì. Vedi la di sì. Sì, però tu le devi dire, Samantha, se non mi fai una sega, Caterina, la sorella di Tonio, dice tutto il tuo babbo. Cosa le devo dire? Via, cosa vuoi fare? Ah, io lo vedi. Io e Luna siamo come sorelle. Oh, non è che ti piace Tonio. Ma cosa dici? Più che sorelle. Dieci euro a testa se leccate un altro gelatino che abito io. Trenta euro o niente. Ma cosa stai facendo? Guarda. Ma cosa fai, Crettina? Cosa fai? Scusi, è aperto il mio amico. Quando nuoto dimentico casa, quartiere, futuro, mio babbo, il mondo. Mi dimitico di tutto. Dovevo nascere pesce.